Lite degenerata in violenza a Pieve di Soligo, anziana ottantenne colpita al volto da un commerciante bengalese, l'uomo è stato denunciato. Furti, comitato per l'ordine e la sicurezza questa mattina in prefettura, dopo i carabinieri anche la polizia ha messo in campo rinforzi contro i colpi in villette e appartamenti, chiusura sull'ipotesi esercito, ci sono già i militari di Strade Sicure. Il numero uno della mafia, Matteo Messina Denaro, nascosto per qualche giorno nella Marca, a Salgareda nel 2014, rivelazione shock di un pentito, comunità incredula. Tragedia sfiorata stamane a Oderzo, scontro tra un'auto e un camion che trasportava gasolio. I vigili del fuoco hanno scongiurato un'esplosione per la presenza della sostanza infiammabile. Campagna shock del comune di Resana contro gli incidenti stradali, intanto Casale piange il 17enne travolto e ucciso da un'auto 2 giorni fa a Treviso. Si diffonde anche in Veneto e nella Marca il movimento delle sardine, secondo i promotori già quasi 5.000 da diverse province pronti a scendere in piazza. Non siamo contro Salvini e la Lega ma contro populismi e sovranismi. Fa discutere il pesante sfogo su Facebook dell'ex parroco di Signoressa, Don Lorenzo Tasca, toni forti contro chi ha accusato Papa Francesco di atti sacrilleghi e superstiziosi. Bentrovati telespettatori di Antenna 3 Nord-Est per l'edizione trevigiana dei nostri telegiornali. Questa sera in apertura la cronaca con la violenta lite esplosa a Pieve di Soligo, anziana ottantenne colpita al volto da un commerciante bengalese. L'uomo è stato denunciato. Questo è veramente un fatto gravissimo, prima di tutto perché la vittima è un'anziana di 80 anni, quindi nessuno si deve permettere di alzare le mani nei confronti di un ottantenne. Alberto Villanova parla così di quanto accaduto lunedì mattina nella sua Pieve di Soligo. Il tutto si consuma nel centro del paese. Un'anziana che vive in un appartamento sopra un negozio etnico scende in strada con la scopa e inizia a spazzare il piazzale di fronte all'esercizio commerciale. Pochi minuti e la donna, 80 anni, viene raggiunta dal titolare della rivendita. Tra i due inizia un'accesa discussione sulle condizioni di pulizia dell'area antistante il negozio. Questa anziana è stata colpita perché stava spazzando una zona a un centinaio di metri dalla piazza e questo bengalese sembra si sia avvicinato per dire che la signora non poteva stare in quella zona del paese e doveva allontanarsi. A quel punto l'uomo le avrebbe preso la scopa dalle mani, spezzandola in due, e poi le avrebbe sferrato un pugno in pieno volto. L'anziana è stata costretta a rivolgersi alle cure dei medici del pronto soccorso di Conegliano. Per lei una prognosi di 10 giorni. Il 41enne è stato invece denunciato dai carabinieri di Pieve di Soligo per lesioni personali. Io penso che nessuno si possa permettere nei nostri paesi di creare delle zone off limit, dei ghetti. Se a qualcuno viene in mente un'idea del genere, che se la faccia passare molto velocemente. Furti nella Marca, questa mattina in prefettura si è riunito il comitato per l'ordine e la sicurezza. Dopo i carabinieri anche la polizia ha messo in campo rinforzi contro i continui colpi in villette e case. Non ci basta che il fenomeno venga contenuto, vorremmo anche cercare di ridurlo ai minimi termini. Furti, in attesa di allargare il tavolo ai sindaci, il prefetto di Treviso Maria Rosaria Laganà ha riunito il comitato per l'ordine e la sicurezza. Dopo i carabinieri che hanno avuto nei giorni scorsi il rinforzo degli uomini del battaglione di Mestre, è ora la Polizia di Stato a schierare 3 pattuglie extra dedicate alla prevenzione dei colpi in villette e appartamenti. Ci risultava che in determinati comuni c'era un fenomeno, un aumento di questo fenomeno non rispetto all'anno precedente ma rispetto ai mesi precedenti, e quindi è già dalla settimana scorsa che abbiamo ottenuto questi rinforzi dal Dipartimento della Pubblica Sicurezza e ammontano a circa una decina di unità al giorno che si aggiungono al servizio di volante e che fanno solamente questo tipo di attività. L'Interland di Treviso, la zona a confine tra il Coneglianese e la provincia di Pordenone, ma anche area inedita per la polizia, il Monte Bellunese. Queste le destinazioni dei rinforzi che saranno operativi almeno fino a fine anno. Con la precisazione che appunto dal monitoraggio non sono emersi dei significativi scostamenti rispetto alla situazione degli anni precedenti, però questo non ci induce a abbassare la guardia su questo fenomeno.
Sull'ipotesi di impiego dell'esercito, Montaruli sottolinea come i militari diano già il proprio contributo nell'ambito dell'operazione Strade Sicure, così come sollecita i cittadini a segnalare al 113 situazioni sospette, come quella annotata sabato in via Gruppo Conegliano, a pochi passi dalla Feltrina a Treviso. Il tempestivo intervento delle volanti ha consentito di mettere in fuga i ladri scappati a mani vuote. E in questi giorni particolarmente battuta è anche la zona di Cordignano, Orsago, dove è entrata in funzione una nuova telecamera all'ingresso del paese. So che sono passati più diverse case, insomma, però c'è troppo gente che non lavora, gente che arriva così, che arriva qua nei paesi così, che non sanno come campare, bisogna vedere tutto, insomma, no? Paura c'è sempre, però. E proprio la paura è tornata a Orsago, dove sembra essere arrivata l'ondata di furti che in questo periodo sta investendo la Marca. Tra via Ugo Lamalfa e via Roma sono state visitate diverse abitazioni, gioielli e contanti il bottino, una situazione che la stessa amministrazione comunale sta seguendo con le forze dell'ordine dispiegate sul territorio, come conferma anche il vice sindaco. Ieri sera tra Cordignano e Orsago ho visto 3-4 pattuglie che giravano continuamente. Stavano controllando il territorio, per cui noi sentiamo viva la presenza delle forze dell'ordine che fanno il possibile per evitare queste cose, purtroppo. E un aiuto alle indagini potrebbe arrivare proprio dagli occhi elettronici puntati su alcuni luoghi del comune, in particolare da questa nuova telecamera installata poche settimane fa in via Dante, in grado di tenere sott'occhio più direttrici. Questa è la nostra intenzione poi di proseguire anche in questo, quindi nell'installazione anche di altre telecamere, proprio nei punti strategici per monitorare proprio l'entrata e le uscite di chi entra e chi esce dal nostro paese. Piccola criminalità ma anche grande criminalità organizzata. Il numero 1 della mafia, Matteo Messina Denaro, si sarebbe infatti nascosto per qualche giorno a Salgareda, in località Campo di Pietra. La comunità è sotto shock. Sinceramente sono rimasta stupefatta perché mai avrei pensato, certo non sono al corrente di tutto quello che succede, sono rimasta veramente sbigottita, altro non so che dire. Ornella Molon è uno degli imprenditori simbolo di Salgareda, mai avrebbe immaginato di trovare il nome di Campo di Pietra nelle cronache di mafia, ma tutta la località è sotto shock per una notizia che ha presto fatto il giro d'Italia. Matteo Messina Denaro, il ricercato numero 1 di Cosa Nostra, l'erede di Totò Riina, si sarebbe nascosto per qualche giorno in una cantina da queste parti, in una casa isolata di colore giallo, pare nel 2014. La clamorosa rivelazione è stata fatta da un collaboratore di giustizia, il siciliano Emanuele Merenda, membro dell'organizzazione criminale smantellata dall'inchiesta sull'infiltrazione della camorra casalese a Eraclea, che ha portato in cella anche l'ex sindaco. Secondo il pentito di mafia, il boss dei boss si sarebbe rifugiato a Campo di Pietra, ospite di Vincenzo Centineo, pure lui siciliano, è finito agli arresti sempre nell'ambito dell'inchiesta sulla mafia del litorale. La testimonianza è ritenuta attendibile dalla Procura di Venezia e traccia un quadro davvero inquietante. Salgareda, che arriva da Eraclea anche, no? Questa è la realtà, purtroppo. Non pensavamo arrivare a tanto. Non si pensa mai su un paesetto così di trovare, di sentire queste notizie per il giornale. Guardando l'esempio di Eraclea sicuramente qualcosa c'è. È una notizia che lascia un po' esterefatti, perché comunque nel territorio non pensavamo che anche qui si sentono questo tipo di notizie, insomma. Però siamo aperti a tutto ormai, c'è di tutto di conseguenza. E poteva avere conseguenze ben più gravi l'incidente accaduto questa mattina intorno alle 10 in via Verdi a Oderzo, scontro tra un'auto e un camion che trasportava gasolio. Nell'impatto la donna che era al volante della vettura è rimasta ferita e trasportata all'ospedale. Sul posto, insieme alle forze dell'ordine per i rilievi del caso, anche i vigili del fuoco di Motta per la messa in sicurezza del mezzo e della sostanza altamente infiammabile trasportata. Poco più tardi, intorno alle 11.30 a Meduna di Livenza in via Lighieri, un'auto per cause ancora da chiarire è uscita di strada ed è finita capovolta su un fianco in un fossato. Immediato l'intervento dei vigili del fuoco, sempre di Motta, che hanno liberato l'automobilista ferito, rimasto incastrato nell'abitacolo e poi affidato alle cure del 118. E a proposito di sicurezza stradale, una iniziativa shock a Resana, vediamo.
Un ammasso di lamiere accartocciate su se stesse, un'auto completamente distrutta collocata all'esterno del municipio di Resana, appesi intorno a alcuni cartelli che mettono in guardia sull'uso di alcol, sull'utilizzo del cellulare o sulla disattenzione al volante. È il simbolo della campagna shock avviata dal comune per sensibilizzare gli automobilisti, soprattutto i più giovani, sui comportamenti corretti da tenere alla guida. Dare immagini scioccanti, un messaggio forte, però è meglio scioccare le persone prima che succedano certe tragedie che purtroppo succedono nelle nostre strade, in particolare quando colpiscono i giovani. Ogni anno Resana piange una giovane vittima della strada, spiega il primo cittadino. Purtroppo però quello della morte per incidenti, stando agli ultimi dati, è una vera piaga per tutta la Marca, che nel 2018 ha contato 56 decessi e risulta essere maglia nera in Veneto se si fa riferimento al numero di abitanti. Spesso si tratta di giovani, è proprio a loro che è rivolto l'incontro organizzato dall'amministrazione comunale di Resana. Abbiamo organizzato per giovedì 21 novembre un incontro dal titolo "A tutto c'è un limite", dove assieme all'Associazione Italiana Familiari Vittime sulla Strada e assieme alla Polizia Stradale verranno date indicazioni sulla guida corretta, la guida sicura, quindi con immagini scioccanti. Intanto la Marca si stringe intorno alla famiglia di Nicolò Di Giacomo, lo studente 17enne di Casale sul Sile, morto ieri pomeriggio all'ospedale Cafoncello. Il giovane era rimasto gravemente ferito in un incidente lunedì mattina mentre andava a scuola in moto lungo viale Fellicent a Treviso. Le lesioni riportate erano apparse subito gravissime e le speranze che si potesse riprendere si sono spente definitivamente nel pomeriggio. Capitolo maltempo rientra all'emergenza, ma il Livenza resta sorvegliato speciale. Oggi siamo stati a Meduna, vediamo. Stavolta la barca è rimasta all'asciutto nel fienile, ma i proprietari di questa casa in via Saccona a Meduna erano pronti a usarla come fatto per ben 2 volte nel 2010 e prima ancora nel 2002. Il Livenza nei giorni dell'emergenza appena trascorsi ha tenuto, anche se è arrivato poco distante dalle abitazioni dell'area golenale, invadendo le strade della campagna e costringendo l'amministrazione comunale in via preventiva alla chiusura della via principale e all'evacuazione della zona. Un copione già visto con altre piene e che i più anziani ben ricordano. Considerando che abbiamo provato quella del 66, c'è sempre la paura, anche se sappiamo che sono stati rinforzati, alzati gli argini, ma l'acqua non si sa mai che effetto può fare. Già, l'acqua, elemento che tra Meduna, Motta e Porto Buffolè di certo non manca e che spesso ha dato problemi. Oltre a Livenza, che è il fiume più importante, quello che ha un corso d'acqua appunto abbastanza ampio, abbiamo il Malgher, poi abbiamo la Corella, il San Bellino, abbiamo dei corsi di fiume che in questi periodi fino a Pasqua ci tengono sempre un po' in agonia e con il fiato sul collo. Un aiuto concreto in questi giorni è arrivato dal potenziamento della diga di Ravedis a Pordenone, ma passata l'ondata di piena il Livenza resta comunque sorvegliato speciale. La pulizia dell'alveo è una priorità. Non va sicuramente diminuita la tensione, anzi va risolto ulteriori problemi che è la pulizia, la golena, gli alberi morti lungo il fiume, tutto quello che serve per rendere tranquilla la situazione. La politica anche in Veneto e nella Marca si sta diffondendo. Il movimento delle sardine, nato pochi giorni fa a Modena dopo la visita del leader della Lega Matteo Salvini. Il fondatore originario di Adria in provincia di Rovigo parla al momento di circa 5.000 aderenti. Invaderemo gioiosamente le piazze del Veneto per far sentire la nostra voce. Il movimento delle cosiddette sardine si allarga da una città all'altra in Italia. I flash mob degli oppositori del Carroccio si stanno moltiplicando e presto li si vedrà anche nelle piazze di un Veneto per la stragrande maggioranza leghista. Esiste un gruppo regionale che fa da coordinamento per i vari gruppi provinciali. Adesso abbiamo gruppi a Padova, Rovigo, Venezia. Si stanno formando i gruppi di Treviso e Vicenza. Verona e Belluno ancora nulla, ma siamo ottimisti per un prossimo futuro. Il gruppo regionale conta più di 1000 componenti. Il gruppo di Padova credo si stia avvicinando ai 2000. Sardine alla Veneta, quelle fondate da Finotti, sarde in Saor si autodefiniscono per regionalizzarsi, ma al di là delle appartenenze il messaggio da lanciare e l'obiettivo da raggiungere sono condivisi da nord a sud. Chiaramente le sardine si pongono contro l'onda populista che sta montando in Italia, fuori da ogni identità partitica, e ci tengo a sottolinearlo. Non è un movimento contro Salvini e non potrà mai essere un movimento contro una persona. Non è un movimento contro, ma è un movimento per
Quindi Salvini non potrà mai essere l'obiettivo delle sardine, bensì una persona può contraddire alcuni argomenti. E sta facendo discutere lo sfogo su Facebook dell'ex parroco di Signoressa Don Lorenzo Tasca, che ha attaccato con toni fortissimi un centinaio di studiosi, che ha accusato Papa Francesco di atti sacrileghi e superstiziosi. Ma andate all'inferno ci andrete voi, non chi ascolta e segue Papa Francesco. Non sapete neanche di che cosa state parlando, non conoscendo la cultura indigena. Un po' di rispetto per le altre culture. Uno sfogo duro che assume un carattere ancora più significativo se a scriverlo sui social è un sacerdote. Don Lorenzo Tasca, ex parroco di Signoresse Musano, ha deciso di esternare il proprio pensiero su Facebook dopo aver letto che un centinaio di sacerdoti, studiosi ed intellettuali laici hanno organizzato una nuova raccolta firme dopo un'analoga iniziativa di qualche mese fa per condannare quelli che loro definiscono gli atti sacrileghi e superstiziosi di Papa Francesco, facendo riferimento al recente sinodo sull'Amazzonia. Dichiarazioni che non sono proprio andate giù a Don Lorenzo, che dal lontano Paraguay, dove si trova in missione umanitaria, ha deciso di esternare il suo pensiero. Un breve post che ha raccolto l'appoggio di molte persone che hanno compreso i toni forti usati da Don Tasca, al quale non appartengono, come testimoniano le parole di alcuni amici che, commentando il suo sfogo, scrivono: «Quando ci vuole, e ancora ce ne vuole per farti perdere la pazienza». Insomma, sembra proprio che anche l'animo quieto di Don Lorenzo, di fronte all'attacco al Santo Padre, si sia infiammato. Adesso c'è la pubblicità, dopo. Di nuovo in studio per la pagina dell'economia, con la fusione della storica banca di Monastir e del Sile. Dal prossimo anno l'unione sarà con la BCC Pordenonese. Intanto un primo atto a favore delle aziende colpite dal maltempo è già stato deliberato. Abbiamo scelto di fondersi perché rimanere da soli oggi non ha più senso. È in continua evoluzione il mondo del credito nella Marca e nel Veneto. Il prossimo 17-18 dicembre sarà la volta della storica banca di Monastir del Sile, che si unirà con un altro degli istituti di credito cooperativo che hanno fatto la storia di Pordenone e del suo territorio. Nascerà così la banca di credito cooperativo pordenonese e Monsile. Abbiamo 58 sportelli assieme in un territorio che interessa 1.200.000 abitanti e un territorio che ha un PIL tra i più alti d'Italia. Oltre 17.000 i soci coinvolti per un pacchetto di oltre 74.000 clienti con 407 dipendenti. Il tutto con un avanzo creditizio di oltre 2,5 miliardi che porrà nel 2020 questa nuova banca al terzo posto tra i crediti cooperativi tra Veneto, Friuli, Venezia Giulia. Abbiamo scelto un'azienda, un'altra banca di credito cooperativo che ci fosse molto simile in termini di dimensione, di territorio e di caratteristiche socio-economiche. Con una ricetta semplice quanto efficace. Cercando di dare fiducia, di dare supporto e di dare soprattutto risposte veloci a quelli che sono i bisogni dei nostri clienti. E il primo atto pratico è già il sostegno ad aziende e famiglie colpite dall'ondata di maltempo dei giorni appena trascorsi. Insieme alla BCC di Monastir del Sile abbiamo deciso di stanziare 10 milioni a testa per fidi alle piccole aziende e alle famiglie che hanno urgente bisogno di liquidità per sopperire, in attesa ovviamente dei risarcimenti dello Stato, alle necessità del momento. Un sostegno che è quasi obbligato proprio dallo statuto dei crediti cooperativi e che per questo li contraddistinguono dalle altre banche. Di ristornare una parte degli utili a favore del territorio. Le notizie da Belluno e provincia. È stata un'altra giornata di tregua nella Bellunese sul fronte del maltempo, ma resta caldo, caldissimo il fronte delle frane. Si lavora a ritmo sostenuto approfittando dei brevi sprazzi di sereno che di tanto in tanto si fanno spazio nel cielo plumbeo che avvolge da giorni tutta la provincia di Belluno. A Schiucazzi il lavoro delle macchine operatrici si è spostato a Monte del Versante in frana. È da lì sopra, come gli abitanti del borgo richiedevano, che si deve scaricare il peso della frana che minaccia la frazione.
Ieri si è sbriciolato l'enorme sperone oramai spaccato in tre che avevamo mostrato nella diretta di domenica, quando a occhio nudo i movimenti della frana si sono palesati davanti all'obiettivo della nostra telecamera. Ha dovuto lasciare la sua casa assieme alla mamma anziana, la signora che avevamo incontrato la scorsa settimana. Si parla di eventuale evacuazione? Eventualmente di andare via ancora, io ho anche la mamma anziana. Scendendo da Schiucazza a Soverzene è definitivamente ceduta sotto la spinta dell'acqua del Piave la ciclabile che era stata risistemata dopo i danni causati da Vaia, e ora ci si interroga se abbia senso ripristinarla o se affrontare un intervento radicale con la realizzazione in quell'ansa del fiume di un vero e proprio argine di difesa. A Dont, risalendo verso la 251 della Val Zoldana, i lavori per liberare la strada della frana procedono a ritmo serrato. Le ruspe raccolgono i detriti smossi da un ragno che opera in bilico sul pendio. A quei lavoratori altamente specializzati va il plauso dei cittadini che li osservano con il fiato in gola. Sanno quello che fanno, ci dicono, auspicando che nessuno si sogni di intralciare quella professionalità. È stato firmato il contratto che dà il via libera ai lavori di costruzione della nuova base EMS del SUEM di Pieve di Cadore. Sarà un eliporto strategico per il volo notturno su Treviso, Venezia e Asiago. È fatta dopo un iter tribolato fatto di attese e rinvii, ora è tutto nero su bianco. Entro il 2020 all'ospedale di Pieve di Cadore sarà costruita la nuova base EMS del SUEM, un vero e proprio eliporto strategico per il volo notturno, la cui istruttoria è ormai addirittura d'arrivo. Qui gestiremo tutti i voli per quanto riguarda Belluno, Treviso, Venezia e anche la parte di Asiago, quindi proprio per la specialità di capacità di volo in mezzo alle montagne, che da qui andrà garantito. La Regione finanzia interamente l'opera, che costerà 2,5 milioni e che prevede la costruzione ex novo in una struttura sopraelevata di una base di atterraggio e di decollo, di un hangar, oltre alla definizione del nuovo sistema di parcheggi e viabilità interna dell'ospedale. Per il sindaco di Pieve di Cadore è un passo in avanti per sottoscrivere la certezza che l'ospedale di Pieve ha un futuro. La nostra gente ha bisogno di certezze, di sicurezze. Per vivere in montagna c'è bisogno soprattutto dell'ospedale. Dobbiamo essere considerati cittadini alla pari dei padovani e dei trevigiani. E questo, grazie anche a questo progetto importante, l'abbiamo acquisito. Progettato interamente nel bellunese, il nuovo eliporto sarà realizzato dal raggruppamento di imprese che ha nella IT di Modena la capofila. Per tutta la durata dei lavori l'elicottero utilizzerà la piazzola provvisoria di Vallesella, mentre il parcheggio sarà all'aeroporto di Belluno. Con l'affidamento della base EMS si consolida l'investimento sull'ospedale di Pieve di Cadore. Ricordo che il pronto soccorso è già stato ristrutturato in maniera radicale per quanto riguarda il primo lotto, e attualmente sono in corso i lavori senza interferenze con l'attività ospedaliera del secondo lotto. Alla fine ci si ritroverà nel 2020 con un pronto soccorso con degli standard assolutamente molto elevati sotto il profilo strutturale. Buon compleanno al campione Christian Ghedina. Il mitico Ghedo ha infatti tagliato oggi il traguardo dei 50 anni che ha deciso di festeggiare in Cina, a promuovere l'appuntamento iridato di Cortina 2021 di cui è ambassador. 13 vittorie in Coppa del Mondo, 12 in discesa e una in Super G, il primo italiano a conquistare Kitzbühel nel 1998. Ghedo è cresciuto a Cortina e oggi è fiero di portare l'immagine della sua città e delle sue piste nel mondo. Spegne 50 candeline, dice nel suo messaggio di auguri il presidente del Veneto Luca Zaia, ma Ghedina ha ancora lo spirito e il sorriso del ragazzo jet di allora, che sono un aiuto prezioso nella sua prestigiosa veste di ambasciatore dei mondiali di sci Cortina 2021 che ci lanceranno verso le Olimpiadi del 2026. Dopo di noi a 20:10 con Ferdinando Avarino in studio ci sarà il sindaco di Padova Sergio Giordani. Adesso invece le previsioni del tempo. Buona serata. Tonus Laboratorio del Piede, centro altamente specializzato nella costruzione di plantari su misura, dedica nuove tecnologie di rilevazione dei carichi posturali per dare voce alla filosofia di benessere che lo caratterizza. Bentrovati al meteo. Il nostro territorio è nel mirino di nuove perturbazioni, seppur alternate a spazi più soleggiati. Vediamo dunque la situazione di giovedì 21 novembre.
Sul Veneto il cielo risulterà molto nuvoloso con qualche precipitazione a carattere sparso, generalmente non di forte intensità. Non si esclude in giornata anche qualche pausa più asciutta e maggiormente all'insegna del sole. Vediamo anche le temperature, le minime saranno comprese tra 4 e 8 gradi, massime tra 11 e 13 gradi circa. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, dove il tempo sarà spiccatamente instabile con rovesci piuttosto frequenti, vedete, un po' su tutte le province. Temperature minime tra 5 e 10 gradi, massime sui 13 gradi circa. Poche novità sul Trentino Alto Adige, dove avremo qualche pioggia a carattere sparso, sarà più soleggiato invece sui settori alpini di confine. Temperature minime in calo intorno a -2 gradi, massime sui 9 gradi circa. Bene, dal meteo per ora è tutto. Buon proseguimento in compagnia di Antenna 3. Arrivederci. Tonus è il miglior negozio di calzature e moda comoda. Qui troverete il più vasto assortimento di calzature Fratelli Tomasi, eleganza e comodità, perché camminare è vivere.